L'acqua è contenuta nella frutta, nella verdura e dobbiamo berne almeno 8 bicchieri al giorno. Ce lo dicono i medici, ce lo suggeriscono anche gli spot in TV. Quello che non sappiamo invece è cosa succederebbe se non facessimo attenzione ad assumerne in quantità adeguate. Uno dei primi effetti, per esempio, della disidratazione, e basta veramente poco, è che siamo meno attenti, meno vigili, perché il cervello soffre per il fatto di essere in carenza d'acqua. Ci stanchiamo di più e, per esempio, un altro effetto è siamo aggressivi. È vero che l'irritazione, l'irritabilità, il nervosismo sono anche legati a questo, per dire soltanto delle forme di un minimo di disidratazione che possiamo avere nell'arco di una giornata. Ovviamente gli effetti di una vera disidratazione possono essere anche mortali, come ben sappiamo l'organismo umano non regge più di 4-5 giorni senza acqua. Ma può capitare che l'acqua che beviamo non sia buona. Cosa accade in questi casi? Se nell'acqua che assumiamo quotidianamente vengono contenute sostanze dannose, riconosciute come dannose per l'organismo, per i sistemi biologici, inevitabilmente compariranno nel breve, nel medio e nel lungo termine conseguenze patologiche che sono direttamente proporzionali al tipo e al livello di dannosità delle sostanze assunte, che purtroppo hanno effetti più spiacevoli quando incominciano ad assumersi nelle prime età della vita. E quindi quali danni ci attendono se non facciamo attenzione all'acqua che Si possono beviamo? dividere in tre grandi gruppi. Il primo sono le malattie neoplastiche, sono quelle meno frequenti e che si sviluppano in un periodo di tempo più lungo, però sono una possibilità. Le altre due possibilità sono le malattie croniche e i disturbi dell'apprendimento e del neurosviluppo, soprattutto quando queste sostanze, e mi riferisco soprattutto ad alcuni metalli pesanti o ad alcune sostanze organiche clorurate, incominciano ad agire già in età pediatrica o addirittura in epoca embriofetale.